un'agricoltura forte. Che cosa vuol dire un'agricoltura forte rispetto a questi mercati? Io mi volevo agganciare un attimo a quello che ha Sì. detto adesso sul discorso della sicurezza alimentare, Sì. nel senso che credo che sia cambiato completamente il panorama rispetto a qualche anno fa, per il fatto che siamo passati da un'agricoltura che in tutti era conosciuta dappertutto come produttrice di surplus, Sì. montagne di burro, montagne di cereali, che peraltro in qualche caso, in qualche momento è servito anche per fare politiche a livello comunitario verso paesi che avevano bisogno di questi prodotti, e comunque siamo passati da questo scenario a uno scenario in cui sono più alti i consumi rispetto a quello che si riesce a produrre, cioè l'incremento dei consumi a livello mondiale è più elevato rispetto a quello che sono gli incrementi che la produzione riesce a fare tutti gli anni di produzione di derrate alimentari, per cui si produce questo squilibrio nel quale poi si innesta anche la speculazione finanziaria di cereali che vanno su e giù nei mercati, e quindi oggi la comunità si trova davanti a una sfida diversa rispetto a qualche anno fa. Dal 70% del budget comunitario siamo scesi al 40%, oggi la spesa agricola rappresenta solo questo, e però con delle sfide diverse, per cui sono aumentate il numero dei paesi, da 15 siamo passati a 27, quindi ci sono degli equilibri nuovi da trovare tra i vari paesi. Comunque credo che l'agricoltura ancora oggi rappresenti la prima e l'unica forma veramente aggregata e veramente comunitaria, no, come politica. Oggi, oltre a rispondere alle esigenze di sicurezza alimentare, non intese solo come capacità di produrre alimenti sani, ma capacità di produrre alimenti, quindi di sfamare comunque i 500 milioni di abitanti della comunità europea, che peraltro da grandissima esportatrice sta pian piano perdendo colpi e quindi lasciando spazio ad altri paesi. Ricordiamoci che gli Stati Uniti col Farm Bill, diceva ieri l'onorevole, finanzia 5 volte tanto quello che la comunità riesce a finanziare i propri produttori. Il rischio che comunque questa comunità allargata, cioè adesso per l'Italia ci sia sempre meno spazio, un po' c'è. Sì, anche se le tipologie produttive sono veramente diverse, quindi oggi il rischio che noi corriamo è di un calo generalizzato dei contributi a livello comunitario per il budget, diciamo, agricolo, e poi per la suddivisione fra i vari paesi. Certamente i paesi che hanno un basso input di mezzi e quindi una bassa produttività hanno interesse che venga calcolato sulla superficie, sugli ettari. Pensiamo, non so, alla Polonia o all'Ungheria, alla Bulgaria, la Romania, sono paesi che hanno grandi estensioni con pochi investimenti sopra. Le nostre sono produzioni diverse, sono di trasformazione di prodotti di pregio, di seconda trasformazione, quindi non sono materie prime tout court, ma noi i cereali li trasformiamo in formaggio e li trasformiamo in carne e in prosciutto, insomma, per cui sono due tipologie, ma la stessa orticoltura, voglio dire, gli ortaggi, la frutta, per cui sono effettivamente due agricolture. Il sud e il nord dell'Europa hanno agricolture completamente diverse. Insomma. Ecco, Paolo De Castro ha accennato anche a un altro tema, che è quello delle quote latte, e ha tirato un po' le orecchie agli agricoltori italiani. In che modo la vicenda delle quote latte potrà influire sulle rivendicazioni degli agricoltori italiani? Ma diciamo che le quote latte è un capitolo che certamente non ci fa onore, e purtroppo le vicende degli ultimi anni hanno peggiorato questa situazione. Non vedo un impatto diretto immediato, non c'è un nesso immediato, però certamente il clima non è mai positivo per un paese che per l'ennesima volta non rispetta le regole. Bene ha fatto Galan in questo senso a dare un segnale nettamente contrario rispetto al suo predecessore, e sta cercando di recuperare, e per quanto mi riguarda farò di tutto per recuperare ovviamente un'immagine di serietà e di rispetto delle regole. Ecco, quote latte. Innanzitutto chiariamo una cosa, quando si parla di quote latte a Mantova, di quante aziende si può parlare? Parlo di splafonatori.
Zani, più o meno, una stima? Ma in termini percentuali, in tutta onestà, però parliamo comunque sia di una percentuale molto risicata, ridotta rispetto a quelli che invece si sono mossi per rispettare quelle che sono le regole. Ecco, lo ribadiva anche l'onorevole, il rispetto delle regole. Credo che questo sia la cosa importante, indispensabile, dove dobbiamo veramente metterci tutto l'impegno perché ciò avvenga. Credo che sia proprio per una questione di uguaglianza tra tutti i produttori. Non possiamo pensare a produttori che si comportano in un modo e produttori che si comportano in un altro. Si creano delle, come dire, delle disparità che onestamente credo proprio che non tornino comodo veramente a nessuno, sia noi produttori e sia, poi io mi riferisco sempre e guardo sempre anche ai consumatori. Ecco, De Castro ha detto che questa cosa influirà solamente marginalmente. Il rischio invece è che questa cosa pesi nelle contrattazioni, Gandolfi. Io voglio solo dire le quote latte hanno caratterizzato negli ultimi 20 anni, hanno ingessato, hanno impedito qualsiasi prospettiva, qualsiasi progettualità nel nostro settore. La mia personale opinione è che prima ce le lasciamo alle spalle, anche come problema, e meglio è e più facciamo gli interessi del nostro settore. Io penso che sia stata un'esperienza dolorosissima, dove ognuno di noi come imprenditori ha cercato di dare le soluzioni che ha ritenuto più confacenti ai propri orientamenti, alle proprie opinioni. Penso che il rispetto delle regole debba essere oramai come posso dire, un minimo prerequisito, non deve essere neanche messo in discussione. Dunque le leggi ci sono, però penso che dobbiamo guardare avanti. Penso che oggi dobbiamo pensare di progettare la nuova PAC, queste cose qui, e se il dibattito se torna sulle quote latte, io penso che rischiamo di perdere davvero quelli che sono i veri obiettivi, la vera sfida, che è quella di creare un'agricoltura, anzi di proseguire in un'agricoltura che sia competitiva, che possa dare risposte e che possa anche fare progettualità, cosa che negli ultimi anni purtroppo non siamo riusciti a fare. Spulcini, è il caso di lasciarsi quindi alle spalle questo problema? Ci penso alla comunità, nel senso che nel 2014 il regime delle quote scade, certamente noi arriviamo alla scadenza che probabilmente non l'abbiamo ancora applicata in maniera completa, e questo credo che sia un vulnus nazionale che da sempre ci mette in difficoltà nelle trattative a livello comunitario per una incapacità di essere seri nella gestione di norme che comunque tutto il resto d'Europa ha gestito e ha fatto funzionare. Anche l'altro anno, quando c'è stata la nuova legge, questa nuova legge sulle quote, dove noi insieme anche alla CIA avevamo avuto qualche mal di pancia. Insomma, abbiamo seguito le vostre vicissitudini. Esatto. Il problema è che quello che si pensava sarebbe successo e poi effettivamente è successo, nel senso che le norme ad oggi ancora non sono state applicate fino in fondo, si è continuato a prorogare i termini per la messa in regola di tutte le aziende, e non possiamo far finta che questo non stia dando danni, come diceva anche Zani, alle aziende che invece hanno fatto e oggi sono in difficoltà perché hanno casomai investito proprio per l'acquisto delle quote o perché stanno pagando le multe rateizzate. Insomma, quindi le regole devono essere uguali per tutti. Panarelli, lei che era compagno di lotta come organizzazione, la pensa allo stesso modo? Sì, certamente. Cioè, se non vengono rispettate le regole, purtroppo si crea quel marasma, no? Si sono create praticamente due linee economiche, una nelle regole e una non nelle regole, quindi c'è stato un danno praticamente tra le stesse aziende, e credo che il legislatore abbia una buona parte di colpa. Secondo noi come organizzazione stiamo lottando anche di fare delle azioni
delle azioni, come si può dire, legali nei confronti dello Stato, perché ci ha creato un danno, perché non avendo applicato praticamente la legge sulla base di tutti, o uguale per tutti, e quindi ci ha creato una disparità nel lavoro, nell'economia. Ecco, purtroppo gli argomenti legati all'agricoltura non si esauriscono qui, il nostro tempo però è finito, quindi ringrazio voi, ringrazio gli ospiti, Gianluigi Zani, presidente di Coldiretti, Daniele Sfulcini, direttore di Confagricoltura, Alberto Gandolfi, presidente dell'Associazione Mantovana Allevatori, e Luigi Panarelli, presidente di CIA. Grazie. Vi ricordo, prima di lasciarci, vi ricordo la nostra pagina Facebook di Mantova TV e anche di Fatti e Parole, ci potete scrivere, potete inviarci dei commenti. Grazie per averci seguito, buona serata.